La visione dei peccati, fate questo in memoria di me. Mistero della fede Annunziamo la tua morte, Signore, e proponiamo anche la tua risurrezione, nella testa della tua vita. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo figlio, ti offriamo, Padre, i pane della vita e i carici della salvezza, e ti rendiamo grazie perché ci ha resti degni di stare a tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo in mente e la comunione a corpo e alla sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua chiesa diffusa su tutta la terra. Rendi la prefetta dell'amore, unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Domenico. Rendi la prefetta dell'amore, unione con il nostro Vescovo Domenico. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della risurrezione, e nella tua misericordia di tutti i depunti. Ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver fatto la vita eterna, insieme con la Reattamente, la Vergine e la Magia di Dio, San Giuseppe e suo Sposo, gli Apostoli, San Francesco e San D'Agare, e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono gratis, e Gesù Cristo tuo figlio, canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria, per tutti i seguri dei seguri. Ammè. Obedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, possiamo dire Padre. Padre Nostro, che semence sia santificata per il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua colonna, come in cielo e così in terra. Padre. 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 che hai detto ai tuoi Apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardare ai nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa, e donare unità e pace secondo la tua volontà, tu che vivi al regno nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi, e con il tuo Spirito. Cambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi i pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi i pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che togli i peccati del mondo, beati invitati alla cena dell'agnello. Oh Signore, non sono degno di partecipare la tua mensa, ma di soltanto una parola, e io sarò saluto. Pane del Cielo, pagina 128 Grazie. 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 Noi, ma ci porti con te, nella tua casa, noi vivremo insieme a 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 te, noi vivremo insieme a te, nella tua casa, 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 noi vivremo insieme a te Preghiamo. O Dio che hai fatto del Santo Vescovo Alfonso Maria, un fedele ministro e apostolo dell'Eucaristia, concedi ai Tuoi fedeli di parteciparvi assituamente per cantare in eterno la Tua l'ora. Per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio impotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Nel nome del Signore andate in pace. Il canto è l'ora che pia, pagina cinquantasette. E l'ora che pia, pagina cinquantasette. E l'ora che pia, pagina cinquanta. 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 E l'ora che pia, pagina cinquanta.